Rito Sotto Lungo E corto Dopodiché con questo corpo duro Farò un disegno duro Con il corpo mollo Farò un disegno E molte Sotto Guardate Davanti a me ci sono 100 drati Con 8 testi Che sudano poco Ma io non ho paura Perché il mio corpo è Non è geloso Fatemi vedere il rumore Senza prendere il rumore Non dobbiamo sentirlo Dobbiamo vedere il rumore Adesso vedete il culo Grazie.